Tutto il mondo conosce Napoli anche grazie alla pizza, quindi adesso ascolteremo niente meno che A canzone da pizza, ditto bene? A canzone da pizza. Pensate questa canzone fu presentata al festival di Napoli nel 1966 e fu interpretata in quell'occasione niente meno che da Aurelio Fierro che rappresentava Napoli e Giorgio Gaber che rappresentava Milano, pensate che binomio. Dunque che cosa racconta qui? La pizza è l'innamorato, offre alla sua donna, alla sua bella doni, cibi di ogni genere, qualsiasi cosa ma lei niente, ostinata, lei si lascia conquistare soltanto dalla pizza, Gabumarolengop ovviamente. Giusto, giusto. Allora come vi avevamo detto in precedenza ritornano di nuovo i quattro di Napoli che sono veramente bravi. Chi torna? I quattro di Napoli, Napoli 4. Napoli 4? Hanno Napoli 4, non c'è numero. Confermare, Napoli 4, tre minuti. Tre minuti, Napoli 4, non c'è numero. Confermare. Confermare, Napoli 4. Dovete scusarlo ma è talmente emozionato che prima di cominciare la trasmissione ha bevuto un paio di grappini. Napoli 4, tre minuti, Napoli 4, confermato, Napoli 4, tre minuti, confermato. Hold it. Confermato. Confermato. Confermato, non c'è. Allora, fanno parte dei Napoli 4, questa è stata un'idea di un grande cantante, quanti festi ve l'abbiamo fatto insieme, niente meno che Nunzio Gallo, eh. Nunzio Gallo, confermato, un grande cantante, confermato. E mentre invece abbiamo Mirna Doris. Mirna Doris, confermata. Mario Da Vinci. Mario Da Vinci, confermato, Napoli 4. E al posto del cantante che era, che era Gianni Nazaro, ecco, l'anno scorso c'era, che invece questa sera sarà in gara, ma per conto suo, ha preso il suo posto, un napoletano, vero, basta incontrarlo, dici quello lì è di Napoli, Wes. Eh, ma lui saprà parlare napoletano. Allora, a Pizzera, di Testi Martelli, i 4 di Napoli. I Napoli 4. di Testi Marti, il t da milazzo a varazzo tutto quanto vanno pazzo sapiste non è l'uspizio te ne puoi mangiare una stilcia vai capo e fanghe gavre d'inalizio ovazzo aivare io ti ho conto il rai la bocca rossa come nasce l'as la pelle profumata e brone rosa io ti ho conto il rai vuole coprire ti pagando vanti a rate non brillante e quindi secalate ma tu vuoi la pizza a pizza a pizza gavre marola e topa gavre marola e topa ma tu vuoi la pizza a pizza a pizza gavre marola e topa a pizza niente più gavre marola e topa tu mi portaste a dosi stanno i miei ristorante a dosi mangiamentro margante tu mi portaste che tu sai smato tu puoi stanno parato o di nire che tu vuoi la pizza ma tu vuoi la pizza a pizza a pizza gavre marola e topa gavre marola e topa Ma tu vuoi l'abizzo, abizzo, abizzo, da tu parole, pop, abizzo, niente più. Io te spusai, avvicinati a folle dei parenti, facevano un sacco e complimento. Io te spusai, ad un provviso tra il dì della settimana, arrivai, ma tu vuoi l'abizzo, abizzo, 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 da tu parole, pop, abizzo, niente più. Ehi! Ma tu vuoi l'abizzo, abizzo, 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 da tu mano ne puòكم, da tu mano ne puòatoon. Ma tu vuoi l'abizzo, abizzo, abizzo, da tu mano ne può quá, abizzo, simpano un sacco e ben sarà. La nevera pizza!